L'altro giorno c'è solo la radio, volevo sentire un po' di musica bella e invece hanno messo musica di merda e mi sono girato i coglioni Perché non si può sentire una radio che mette solo ed esclusivamente fuffe, solo musica di merda Di questi quattro cantanti del cazzo di adesso, ne stavo sentendo uno l'altro giorno, non so come cazzo si chiama ma mi ha fatto girare i coglioni e vaffanculo Ascoltate anche qualcosa di diverso cazzo, solo musica di merda, meno male che c'è squadra antifuffa, che sono classiconi, pacchettoni e bomboni, e che cazzo, e vaffanculo